Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. La terra corrugata non li mantiene, nessuna nuova in primavera, sui murriccioli degli orti, altri dalla vergogna sono volati a sud. Maroso. Poi c'è la resa. Il fiuto della polvere sui mobili, la foto a cui pensiamo digiuni. Credimi, è stato un uomo a dirti la muta dei contorni. E vedere ci appartiene, quanto l'ocra, della spiaggia a cui non sappiamo rinunciare. Perché ci somiglia questo tratto di riviera. Il neutro maroso dei giorni in cui non sono stati salvati momenti alcuni, né insegnamenti, né le vittorie che ci aspettavamo. Acre la plastica sa di saliva, hai contato le volte che ho detto basta. E dopo questo c'è la morte, il lungo sonno delle sedie vuote. Ora mangiano gli avanzi di quella sera, l'unto amaro che galleggia sul piatto, la crosta del formaggio andata a male. Adesso non ti dirò le paure che ormai non potrai più sapere. Mi curverò come un molo del nord. Sarò il cemento di questo ponte bianco, la vertigine delle cicogne a collo torto. Poserò un contrafforte all'ingresso, un argine di contenimento al tuo ritorno. Tra gli odori della cucina e della pelle appena lavata, di amuchina. Presto sputerò la buccia dei lupini, la tua buccia bianca e amara. E berrò del vino rosato fresco ad altre latitudini, per altre lingue che non ti sei mai messa ad imparare. Vorrà dire che non sarà più possibile parlare, come quando si faceva giorno dopo l'amore, come due corpi massacrati. Grazie.